una cosa se non c'è sofferenze quando hai vinto ti avrete all'acqua basta che bello ma ti basta ma cambiamo a tinta nuova Oh, però è un bulletto, non ho fatto il gioco, non ho fatto il gioco. Non è una piccola, devo fare l'annuncio, non ho fatto. Oh, stai un grande picco, quando è come ho mangiato per la cagliata, stai a me.